e riscrivete davanti a io alla sua chiesa il vostro consenso. Io, Damiano, accolgo a te Sabrina come mia sposa, con la grazia di Cristo promesso di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Sabrina, accolgo a te Damiano come mia sposa, con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e di onorarti tutti i giorni della mia vita. Il Signore Anipotente e Misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla chiesa e si vede di ricolmarvi delle sue benedizioni. L'uomo non si separa, ma so che gli conosce, ma l'amato.